c'era un grillo in un campo di lino la formicuzza viene diede un filino disse il grillo che cosa ne vuoi fare calze e camice mi voglio maritare disse il grillo lo sposo sarò io e la formicuzza son contenta anch'io era fissato il giorno dalle nozze due fichi secchi e due castagne cotte andaro in chiesa per mettersi l'anello cadde il grillo e si ruppe il cervello la formica corse verso il mare cercar l'unguento e il grillo medicare quando fu là laggiù vicino al porto venne la nuova che il grillo era già morto suonaron le nove e di là dal prato si sente dire che il grillo è sotterrato la formicuzza per il gran dolore prese le zampine e se le ficcò nel cuore suona il tocco nel campo di riso e si sente dire che il grillo è in paradiso quattro grillini vestiti di nero portarono grillo sino al cimitero quattro formiche vestite di bianco portarono la formica sino al campo santo e quindi Grazie.